E' deciso, la casa piatta sarà qui, direi di piantare le nostre verdurine Oh, micro hotel questo, non ci sono più villaggi, ho finito Ciao a tutti ragazzi e bentornati nel mondo super piatto Nella sopravvivenza 100 giorni del mondo super piatto Come state? Spero tutto bene Qui il mio fido cavallo sta molto bene E voi? Avete già lasciato un mi piace? Io mi auguro proprio di sì perché questa serie vi è piaciuta col botto E ne faremo tante altre e andremo avanti finché ovviamente vi piacerà Fin quando bella faccia ci sarà, le sopravvivenze non finiranno mai Allora, avevamo nello scorso episodio trovato veramente tantissime cose Però ancora non c'eravamo, diciamo, insediati Non avevamo trovato un villaggio, non c'eravamo affatti una casa Io direi che oggi è arrivato il momento giusto per creare una casa Ora che mi viene in mente non ho fatto nemmeno una bussola comunque sia Abbiamo trovato anche questo cavallo che penso sia veloce Però penso che non sia uno dei più veloci Allora facciamo una cosa Alziamo il render Alza, alza il render Vediamo Quello è il villaggio di prima Ce n'è un altro? Io ho bisogno dell'ossidiana Io voglio andare nel nether Chissà se il nether sarà piatto Ma vi immaginate un nether piatto? Oh, villaggi! Non ci sono più villaggi Ho finito Uh, eccone uno! Andiamo! Oh, è lontanissimo Sembra vicino ma è iper lontano Ciao Come stai? Ma beccati questo È vero che avevo la spada con aspetto di fuoco Ma ha cavato un sacco Ed è anche vero che io non ho una corazza Quindi stai attento, bella faccia Uh, cos'è quello là? Un ranch? È forse un ranch? Comunque slime Mi avete proprio rotto le scatole Allora, dove parcheggio il cavallo? Posso parcheggiare qua? Questo sembra un buon villaggio Mi avete anche detto che per uccidere il golem Devo fare tre pillar Ci fidiamo? Mi fido, non vorrei morire Ok, allora Cibo ne abbiamo tanto Deprediamo il villaggio Mi avete anche detto Poveri villager Vengono sfruttati sempre Eh, lo so ragazzi Purtroppo i villager Salve I villager servono anche per questo, eh Allora, torce Grazie mille Allora, allora, allora Vediamo Lui sta già facendo il suo lavoro Cesta Con del cibo Perfetto Sì, sì, sì Dammi tutto, dammi tutto, dammi tutto Io penso che ci possiamo quasi quasi creare una casa Salve signor golem Allora, vediamo Prima deprediamo Deprediamo tutto C'è anche un gatto Ci sono altre ceste No Andiamo nel ranch là Oh mio Dio Ci sono un sacco di slime Allora, vediamo, vediamo Qui nulla Mamma mia Ce ne sono un sacco Andiamo, andiamo a vedere in queste case Levatevi dei piedi Scusatemi Permesso Che cavolo è? Un telaio Bello questo Vediamo cosa possiamo togliersi dai piedi Questa Ok Perfetto Mi prendo Le torce Mi prendo un telaio Che questo penso sia abbastanza raro Però io dovrei uscire slime Non rompetemi le scatole Ok E adesso vediamo Quasi quasi Sapete che Mi metto qua Se io voglio fare la mia casetta proprio qui È deciso La casa piatta Sarà qui Cioè non è che sarà una casa piatta Però Vabbè Una via di mezzo Allora Vediamo La voglio fare qua Non voglio che la mia casa sia nel villaggio Oppure spacco tutto E faccio diventare questa la mia casa Ti levi Aio Aio Scusa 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 Non lo faccio più Non lo faccio più Non lo faccio più Mamma mia Ok Allora pensiamo Il legno ce l'abbiamo Direi che intanto Allora fatemi mettere giù queste cosine Ci facciamo la crafting Ci facciamo la casa Dai è arrivato il momento È arrivato il momento di fare una casa Allora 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 Vediamo Allora Uno Due Tre Quattro Cinque Aio Vediamo Di quanto Di quanto la facciamo questa casa Io non ne ho idea Allora Fatemi mettere un attimo le cose a posto Solamente che ci sono un sacco di questi slime Che mi rompono proprio le scatole Mamma mia Allora Vediamo Facciamo un sacco di assi Ok Quindi Uno Due Tre Quattro Cinque Che è stato Sei Sette Otto Ok Poi alziamo Uno No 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 Sento lo slime Uno Due Tre Quattro E cinque Ok Eh non sarà facile con tutti questi slime rompiscatole Però ci provo Ce la devo fare Non è poi che ho granché di corazza Allora Uno Due Tre Quanto abbiamo fatto? Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Ok Perfetto Allora Faccio un attimo la casa ragazzi E ci vediamo fra poco Allora Io purtroppo Ehi Fuori da casa mia Io purtroppo mi sa che il vetro Non ce l'ho ancora Quindi Come le facciamo queste finestre Fatemi pensare Vediamo Finestre Eh Sbarre di ferro No Non spreco il mio ferro Per queste cose Vediamo Di botole Oppure Stazzonate Dai Facciamo di stazzonate Allora Uno Due Tre Quattro Oh Oh mio dio Mi hai fatto prendere uno spavento Ma becca di questo Uno Due Tre Quattro E Uno Ok Sì Diciamo che la casa non è che sia proprio ancora il massimo Però ci lavoro Ci sto lavorando Datemi tempo Datemi tempo che ne esce qualcosa di epico Ok Allora Altri cancelletti Vai Sta facendo notte Tanto abbiamo i letti Stiamo super sicuri Allora Sì sta facendo notte Subito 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 Prima che arrivino i mostri Devo chiudere Devo chiudere Devo chiudere Allora vediamo Porte Ok Mettiamo Tronchi Ok Wow Mio dio Mamma mia Ma io non ci posso credere Che sto facendo veramente un mondo In un mondo piatto Se guardate È tutto piatto Non esiste nulla Chiudiamo qua Mettiamo i letti Dove li ho messi Letti non sparite Per favore E buonanotte E sogni d'oro Ok Allora la casa sta venendo Veramente Molto carina Farò sicuramente invidia Ai miei vicini Ma vi togliete dalle scatole Oh il mio cavallo Dopo lo devo prendere Ricordiamoci Ok Allora farò Un piano superiore Vediamo Lo possiamo quasi quasi fare Che baccano slime Direi che lo possiamo fare Da qua Ok Questo sarà il piano superiore Cavolo Sbatto la testa lì Come faccio Come faccio Come faccio Vediamo Eh ma lì sbatto la testa Come faccio Vediamo così È perfetto No Non è perfetto Il cavolo Non ci passo Qui Porca miseria Devo trovare una soluzione Devo trovare una soluzione E questa ascia Mi si romperà Adesso Oh Sono indovinato Mamma mia Ok Allora Devo pensare Vediamo Io direi che le scale A questo punto Allora Fammi rifare una setta Le scale a questo punto Le rifacciamo Le facciamo qua Ok Le facciamo Che salgono Qui Ok Togliamo qua Mi dai Scusa Mi dai un po' di assi Grazie mille Ok 1 2 1 2 1 2 Perfetto Così Ok E questo sarà il piano superiore Magari il piano dove dormirò O dove terrò tutte le ceste Non lo so Sarà un piano Sicuramente non un piano forte Avete capito Un piano forte Vabbè Continuiamo a costruire Va Mamma mia Che buio Qui sicuramente spawnerà grande Se non faccio qualcosa Al più presto Ok Così Vediamo Qua le possiamo mettere Le torce così Così Ok Qua direi che ci sta veramente bene Metterci le ceste Ragazzi Ok Allora Vediamo Qua invece Penso che ci stia molto bene Una bella finestra Una finestra bella grande Dove entrerà un sacco di luce Salve vicini Salve Buongiorno vicino Ok Allora Facciamo la finestrella anche qua Perfetto Finalmente una casa Non se ne poteva più E per ora La teniamo aperta Dai Allora qua direi Di metterci Vediamo Il letto Che bello Dormire qua Al calar dei villager Poi vediamo Facciamo Facciamo Qui ci mettiamo Un forno fusorio Tutte le cose belle Che abbiamo trovato Un telaio La compostiera E poi Una crafting table Ok E dei bauli Prendiamo i bauli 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 Oh la mola Oh la mola Come dimenticarsi Della mola Come mi potevo dimenticare Di te mola Sei come una mola Una mola Una mola Sì Allora Mola ti mettiamo qua Perfetto Direi di mettere Le ceste Qua Vediamo È carina Questa casa Farò invidia Sicuramente A tutti Con questa casa Vediamo Qua Eh non c'è spazio E io non ho mai I materiali Adatti Che cavolo Dai Vediamo Oh no ci stanno Bella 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 Mi piace Guarda Ci starebbe benissimo Questa casa Se non fosse Tutto questo Eh sì Colpa vostra Vattene Non ho chiesto No Non compro niente Non compro niente Mamma mia Che disastro Ok La casa è fatta Vediamo qualcosa di carino Muretti No per ora è tutto ok Allora Vediamo Mettiamo le cose Che in questo momento Non si servono Mamma mia Faccio un fossato di lava Così dopo Maledetti slime Vi faccio vedere Allora Direi Eh non abbiamo il carbone Dobbiamo prendere Degli altri alberi Potremmo Piantare delle cose Sì Piantiamo delle cose Qua mettiamo giù Mettiamo giù Mettiamo giù Mettiamo giù Poi Qua sotto c'è qualcosina Qualcosina di interessante C'è qualcosina Eh anche però il pavimento Bella faccia Cioè potresti farlo Un pochettino più carino Questo pavimento Adesso con calma Faccio tutto Non preoccupatevi Con calma Cerco di fare tutto Si sta calando la notte Si sta calando la notte nel mondo Pianto cavallino Ti devo andare a prendere Cavallino arrivo subito Arrivo subito Allora una bella zappa Dormiamo Buonanotte sogni d'oro Chissà da quanti giorni Stiamo resistendo Secondo voi vediamo 3 2 1 6 giorni 6 giorni Perfetto Solo 6 giorni E ne mancano 94 Oh mio dio Oh mio dio Ok E' arrivato il momento Di fare una mini farm Togliti Ehi salve Tutto ok Che porti Mattone Questo non è male Scusate Piccolini Dovete togliervi dalle scatole Allora Andiamo a depredare Un po' il villaggio Dei villager Mi avete detto comunque Che il golem Lo posso uccidere Mettendo 3 blocchi Giusto E dov'è il golem Avete visto un golem Non mi dire che l'avete Mangiato Dov'è Golem Sei qui da qualche parte Oh mio fiorellino Niente se lo sono mangiati E se sono mangiati il golem Io a furia di rompere le case Ragazzi Non rimarrà Oh ehi Non rimarrà più niente In questo villaggio Vi dovete Io appena ho un tavolo Degli incantesmi Mi faccio così tanti livelli Maledetti slime È possibile fare una farm di slime? È possibile Con il ferro Metto È del cactus però mi serve Se la farò fare una farm per voi Maledetti Allora vediamo Prendiamo un po' di cose Direi che questo villaggio È brutto da dire Ma lo voglio Ratto dal suolo No vi spiego perché I villager li salvo Però le risorse mi servono Sennò dove le prendo le risorse Scusate Ok Campanaccio Perfetto Qua Io direi di prendere questi Grazie mille Troppo gentili villager Siete veramente Troppo gentili Anche qualche fiorellino Mi servirebbe Per abbellire Tu togliti E stai calmo Mio dio E stai calmo Non ho tempo anche per te Ok Allora Facciamo questa mini farm Però prima Allora Tu Tu sei inutile Tu sei quei villager inutili Che non commerciano nulla Avete rotto Via Allora Vediamo Dove Facciamo l'orticello Lo facciamo qua Vabbè Intanto piazziamo Poi lo modificherò Vediamo Allora Quante volte ho detto Allora Non lo so Ok Vediamo Ci facciamo Dammi dei bastoncini Stazionate Quante ne abbiamo 30 Ok Vediamo Come lo possiamo fare Eeeh Vediamo Perché dopo Quegli slime Mi distruggono Tutto il raccolto Quindi io direi Di fare Magari qua Uno Eh Che è entrato in casa Ma guarda Quel puzzone Ma non ti togli Oh Mica un hotel Questo Mamma mia C'è pure i villager Che mi entrano in casa Ma cos'è Un hotel Adesso Casa mia Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Ok Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Ok Direi di piantare Le nostre verdurine Perfetto Perfetto Piantiamo Le barbabietole Non venite a rompermi Le scatole Una Due Tre Quattro Cinque Ok Non è che devi contare Qualsiasi cosa stai facendo Bella faccia Io non ho parola a volte Ok Faccio la vecchia fattoria Io ragazzi E ci vediamo fra poco Piazzo tutto Piazzo carote Piazzo il grano Piazzo tutto Piazzo Piazzo E faccio una pizza Non si passa Non si può passare È proprietà privata Mi dispiace Non si può passare Oh cavolaccio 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 Oh via Oh salve Ascolta Tu mi stai simpatico Mi stai così simpatico No vieni qui Mi stai così simpatico Che sei chiuso qui dentro adesso Scegliete un nome Per questo piccolo villager Ragazzi Chissà come ti chiamerò Magari Roppiscato Sarebbe un nome appropriato Oh un gatto Io lo so che questi slime Mi distruggono tutto Maledetti Meglio chiudere qua No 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 via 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 Non ho altri cancelletti Via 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 Che voi mi distruggete tutto Maledetti Mi serve l'ultimo cancelletto Ma guarda Te l'ho messo qui per questo Irriconoscente Mamma mia Cancelletto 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 Ok ci siamo Devo dire La casa è venuta abbastanza bene È venuta decenni Oh mio dio Via Ciao Parassite Aiuto Disinfestazione Slime Ok Mi rimaneva del grano da piazzare Basta Vi prego Fate piano Basta Ok grano piazzato Vi togliete dalle scatole Dovrei fare un'entratina qua Eh mi sa che la faccio Perché questi mi hanno proprio rotto le scatole ragazzi Ok Mini entrata Anche qua Perfetto Qua mi dispiace La vista mare Che non hai Te la chiudo Facciamo Un'altra porta Ce l'ho? Uh c'è Sì Perfetto Portici Porticina Ok Qua una bella torcia Ci sta Qua a questo punto direi di togliere questo E facciamo così Bellissimo E ci siamo Campanaccio Può servire il campanaccio? Dove lo mettiamo? Campanaccio lo mettiamo qua per ora E wow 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 Abbiamo creato veramente una fantastica casa circondata da questi maledetti Eh che bella Ragazzi spero che il video vi sia piaciuto Presto costruiremo un impero Me ne vado a casa che è meglio Da bella faccia è tutto Mi raccomando lasciate un mi piace E noi ci vediamo presto con un nuovo fantastico video Ciao